Il Veneto non ci sarà a Roma il 9 novembre al tavolo della trattativa per ottenere più autonomia con Lombardia ed Emilia-Romagna. Il percorso è diverso, serve una legge che deve essere scritta con l'apporto di tutti i soggetti che rappresentano la regione. La consulta delle categorie è composta da 34 membri ed è stata presentata a Venezia. In Veneto a quel tavolo non ci sarà perché sta approvando il disegno di legge. Le altre due regioni non vanno con un disegno di legge, cioè non vanno con un contratto per la trattativa, ma ci vanno con una mozione. Sono due percorsi differenti, ma noi in dote portiamo un lavoro di 5 anni, cosa che magari gli altri non hanno fatto. La legge prevede che la regione firmi l'intesa con il governo, quindi la trattativa sarà sempre one to one, cioè uno ad uno. Dall'altro devo anche dire che noi siamo positivi, non cerchiamo la rissa, non è assolutamente vero che vogliamo non trattare e porteremo a prova il nostro contratto per la trattativa, fra l'altro forti di un comitato scientifico di assoluto livello. Quale sarà il ruolo di questa consulta? Cosa dovrà fare? Ma guardi, è fuori di dubbio che la consulta ha dei rappresentanti di docenti universitari di standing internazionale e penso che loro ci aiuteranno a dare ancora più, loro ci aiuteranno a dare legalità e senso a quello che noi proponiamo, in maniera tale che il confronto sia un confronto ad altri livelli. Se andare a trattare significa darsi pacchi sulle spalle, noi non firmeremo mai ovviamente l'intesa. La regione non sarà un nuovo Stato centrale? No, sarebbe il pericolo questo. La regione non deve dar vita a un neocentralismo regionale. La regione, in una regione che ha autonomia, dovrà essere una regione che fa leggi e poi le leggi dovranno essere gestite in toto dal territorio. C'è la perplessità dei 9 decimi, la solita questione. Ma sai, la perplessità dei 9 decimi la potrebbero tirare fuori a Roma, ma non sicuramente qui in Veneto. Trovo strano che dei veneti si pongano il problema di chiedere di meno. Sono talmente perplessi che non si chiedono per quale motivo il Trentino Alto Adige ha 9 decimi delle tasse e addirittura la Sicilia ha 10 decimi delle tasse. Vuol dire che non esce neanche uno spillo dalla Sicilia.